Da ciò che vi leggo negli occhi, io so già che il terrore vi squaglia. Non siate però così sciocchi, trovate l'orgoglio marmaria. Sono vaga le vostre espressioni, riflesso di stupidità, parliamo di re successioni, ritrovate la lucidità. Il mio sogno si sta realizzando, è la cosa che bravo di più, è giunto il momento del mio insediamento. Ma noi che faremo? Seguite il maestro e voi, sfidollati, verrete premiati, l'ingiustizia è una mia gran virtù. Avrà gli occhi di scar, sai perché? Sarò re! Sì, siamo pronti! Saremo pronti! Ma che cosa? Per la morte del re! Perché è malato? Idiota! Lo uccideremo noi! E sì, va con noi! Sì, di buona idea, a che serve un re? Sì, di buona idea, a che serve un re? Sì, di buona idea, a che serve un re? Sì, di buona idea, a che serve un re? Sì, di buona idea! Idioti, un re ci sarà! Sì, ma poi dentro! Io sarò il re! Seguitemi e non soffrirete più la fame! E viva! Sì, da carno! Sì, lunga vita, un re! Lunga vita, un re! Avremo la sua compiacenza, sarà un re adorato da noi. Ma in cambio di questa indulgenza, qualcosa vi aspetto da voi. La strada è cosparsa di omaggi, per me e anche per voi, Lacan. Ma è chiaro che questi vantaggi li avrete soltanto con me! E sarà un gran colpo di stato! La savana per me tremerà! Il piano è preciso, perfetto e conciso, decenni di attesa, vedrai che sorpresa! Sarò un restimato, temuto ed amato, nessuno è meglio di me! Affiliamo le zanne perché sarò re! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.